Silvio Berlusconi che attacca senza freni i pubblici ministeri, minaccia la RAI, blinda la legge sulle intercettazioni, insomma basta uomini della protezione civile in Abruzzo. Io non so se tornare indietro ancora a questa discussione, se quest'uomo attenta alla democrazia o rimanere alla questione delle intercettazioni. Facciamo prima un giro, se questo è un premier, Palmerini, è un uomo pericoloso per la nostra democrazia? Beh, purtroppo Berlusconi ha una parte abilmente mescola la verità e la bugia e c'è da dire che esistono della magistratura politicizzata, io la sto vivendo anche sulla mia pelle. Purtroppo Berlusconi non è la persona giusta che può mettere mano a questo sistema. Ormai è evidente che Berlusconi effettivamente non è la soluzione dei problemi, casomai è un problema in sé. Vediamo che adesso ci sarà una stretta sulla libertà di stampa e chiunque abbia voluto credere che Berlusconi potesse essere la soluzione non si è reso conto che in realtà è un banchiere e le banche sono responsabili della crisi, cioè Berlusconi è il proprietario di Mediolanum e di conseguenza i decreti salvabanche sono stati il primo a avvantaggiarsene, è stato proprio lui. Di conseguenza abbiamo una crisi di sistema molto grave perché l'Italia non la può risolvere nessuno, non la può sistemare nessuno, in quanto la politica è sotto il dominio dell'informazione controllata dai possessori di TV, la magistratura in parte fa politica, poi bisogna dire che la sovranità appartiene al popolo che la esercita nelle forme della Costituzione, cioè dovrebbe essere la legge a comandare, non il magistrato e non la politica. Invece è vero che comanda il magistrato. Danieli, il tema di Lippi parleremo tra un po'. Chiudiamo invece il giro sulla questione delle intercettazioni con Palmerini, però se con tutto questo Silvio Berlusconi da 16 anni in guerra con magistratura, adesso toghe giornalisti, appunto secondo Ezio Mauro, diceva Peraro, ha una maggioranza talmente larga, faccia quello che deve fare, se non ci riesce. È vero che esistono delle lobby in questo paese, come diceva sostanzialmente lei all'inizio Palmerini, una magistratura politicizzata. Io direi, insomma, a tutti noi piacerebbe vivere in un paese in cui c'è una legalità che viene rispettata, una magistratura che fa il suo lavoro, nella democrazia, che ci fosse un'informazione libera, che effettivamente i giornalisti fossero i cani da guardia. Invece abbiamo anche votato un referendum per la responsabilità della magistratura, quindi gli appelli alla sovranità popolare per poi dopo non andarla a esercitare ma chiudere la bocca per evitare che si parli di alcuni argomenti, mi sembra un uso un po' privato del potere, così come per esempio col digitale terrestre si è cercato di non andare sul satellite, sull'internazionalità. Io direi che c'è proprio un potentato locale anche di piccoli gruppi politici, di magistrati, anche di giornalisti strappagati, e invece di andare a tagliare gli stipendi ai giornalisti strappagati, ai magistrati, ai politici che si dimezzassero lo stipendio. Abbiamo i consiglieri regionali che prendono 10.000 euro, sono gli stipendi che prendono i capi di Stato, i consiglieri regionali, non parliamo dei parlamentari. Quindi andare a toccare le pensioni di chi ha lavorato 40 anni è veramente vergognoso. Allora parlare di rappresentatività, purtroppo abbiamo che la gente quando va a votare deve decidere fra una sinistra demagogica che dice anche le bugie, perché il problema di Berlusconi è la sinistra che D'Alema salvò Berlusconi dall'ineleggibilità in Parlamento. Quando io nel 96 feci ricorso per annullare le elezioni di Berlusconi perché non eleggibile in base alla legge elettorale, lo salvò D'Alema. Quindi voglio dire, siamo in una situazione in cui l'Italia non la può salvare nessuno perché ci sono questo coacervo di problemi, per cui io dico bisogna fare l'indipendenza dello Stato Veneto. Fra l'altro la Repubblica Italiana è nata senza i voti di Istria e Dalmazia, quindi siamo completamente fuori dalla legalità fin dall'origine. Capire perché non è d'accordo Palmerini ad alzare l'età pensionabile laddove si può? No, io non sono d'accordo ad andare a colpire chi fino adesso si è comportato bene, cioè ha lavorato. Ed è vero che questa, essendo una legge retroattiva, sarebbe contraria alla Costituzione, perché se io sto andando una strada a 50 all'ora e mi trovo i carabinieri, mi danno la multa e dicono io andavo al limite, no, abbiamo spostato il limite, l'abbiamo messo a 30. Scusa, io sono passato con il cartello a 30, se mi avete detto che vado in pensione a una certa età, io dovrei avere un diritto acquisito, quindi è vero quello che ha detto il telespettatore. Però il problema grosso in Italia è che si vuole continuare a colpire i soliti noti, perché si va a colpire sempre quelli che hanno
hanno già pagato. Abbiamo 2.700.000 persone false, che sono invalidi, quando la Germania, che ha 90 milioni di abitanti, ne ha meno di 1 milione. Cioè ci sono 2 milioni di persone che vivono sbaffando le pensioni degli altri. Allora la soluzione non sta nel colpire chi ha dato, chi ha lavorato, chi ha rispettato la legalità, consiste nel dare alle regioni anche l'attribuzione sul pagamento degli invalidi, che raccolgano loro i soldi, che paghino loro gli invalidi, così controlleranno quali saranno i falsi. Se noi andiamo a legare la raccolta delle tasse ai soldi che arrivano alla regione, invece cosa sta succedendo? Succede che anche questo governo va a colpire chi si comporta bene. Il comune di Loreggia per risparmiare ha comprato l'azienda del gas, mi sembra, sì, esatto, e risparmia 190.000 euro all'anno. Ha fatto un mutuo, quindi ha fatto dei conti come un buon padre di famiglia, ha cercato di investire sul futuro. Adesso non so neanche di che colore sia questo comune, non mi interessa perché l'importante è che civica vicina al centrodestra, però insomma va bene. Allora no, non va bene, devi essere colpito perché hai speso più dell'anno scorso, come il comune magari di Napoli o la sanità che ha buttato via i soldi. Sarebbe bello che adesso la regione Veneto hanno risparmiato 11 milioni, si potevano risparmiare anche gli anni prima magari. Allora andiamo a colpirla, l'anno prossimo te li togliamo perché li hai risparmiati. Allora è un ragionamento che non sta in piedi. Palmerini, cosa facciamo? È quello che dico io da molti anni, cioè l'Italia non la può sistemare nessuno, perché chiunque vada a mettere mani dove c'è da mettere le mani, per esempio in Sicilia, per esempio nell'evasione fiscale del sud, si condanna a non essere più eletto da quella popolazione. Di conseguenza non c'è la possibilità di tenere insieme gli interessi delle popolazioni del nord e del sud, che hanno una legalità diversa, hanno un modo di vivere diverso, e sostanzialmente l'Italia da questo punto di vista non esiste. Il risultato finale è che per tenere in piedi questa baracca, che noi chiamiamo Italia, ci sono 7 milioni di giovani che vengono penalizzati, che sono stati privati fino adesso addirittura della natalità. Nonostante questo abbiamo l'INPS che è in positivo, addirittura guadagna, e si va a colpire ulteriormente lo stesso chi ha pagato fino adesso, invece di togliere per esempio la pensione alla Sicilia, che va ancora in pensione addirittura con 15 anni in regione Sicilia. Allora noi abbiamo purtroppo che adesso la Germania taglia i finanziamenti alla natalità, ma taglia sappiamo di tutto la Germania. Sì, però d'accordo, però sono comunque, a parte che hanno portato tutta la Germania dell'Est nell'arco di 20 anni, l'hanno portata a essere quasi a livello della Germania dell'Ovest, mentre noi sono 50 anni che spendiamo il triplo e non abbiamo ancora il Sud Italia, quindi non riusciamo, cioè è come se, non so, è come se ci fosse un buco nero dove si butta dentro tutto sparisce. Non riusciamo, per cui io dico l'Italia adesso viene sempre più condannata dagli organismi internazionali col Trattato di Lisbona, le condanne saranno ancora più frequenti. Noi abbiamo una causa aperta addirittura il 2 di luglio in Consiglio di Stato, perché la Repubblica Italiana non rispetta la Carta sull'autonomia degli enti locali. Zaia ha parlato di autogoverno perché esistono delle leggi che fino adesso non sono mai state rispettate, e li porteremo in Europa e poi alla fine ci dovranno dare il federalismo, perché abbiamo fatto una causa come quelli per il federalismo per via giudiziaria, per forza. Che bleffi, il taglio delle province che è tornato ieri con un emendamento, insomma quelle sotto i 200.000 abitanti, però se uno è la comunità montana si scende a 100, si può stare fino a 150.000, insomma alla fine della fiera se ne taglieranno 4. Bisogna tagliarle tutte. È contrario alla Carta europea sull'autogoverno degli enti locali. Per abrogare un ente bisogna prima fare un referendum locale, lo dice poi una legge della Repubblica. Certamente tutte le competenze locali per la Carta europea sull'autogoverno degli enti locali, che è una carta del Consiglio d'Europa ratificata dall'Italia con legge numero, mi pare, 489 dell'86, prevede questo: se si vogliono togliere competenze a un ente locale, quindi la provincia, bisogna fare un referendum della comunità locale. Cioè io veramente credo che siamo allo sbando nel governo italiano, non sapete neanche cosa state facendo. Peraro, favorevole o contrario a togliere le province? Ammesso che si possa. Penso che siamo stati l'unico partito a dirlo in tutte le competizioni elettorali di togliere le province. Cioè, sarebbe come dire che adesso ci si inventa di togliere l'autonomia a Trento e Bolzano. Non si può, è contrario alle carte europee. La Russia non è collassata. È un trattato internazionale, ma la Costituzione italiana ce la possiamo cambiare come cavolo. Sì, allora cambiate la Costituzione italiana prima, ci vogliono almeno 2 anni e mezzo. Quindi, cioè, voglio
dire, state parlando di togliere, perché poi l'assurdo qual è? Che il governo che ha la Lega e i federalisti dentro, cosa fa? Va a fare una legge elettorale durante le campagne elettorale regionale, che fa una legge sulla legge elettorale regionale che è esclusiva competenza delle regioni, è scritto in Costituzione, e parla di tagliare le province che in Costituzione sono protette. No, ma la Lega non ha mai chiesto allora di state sovvertendo la Costituzione, in poche parole. Ma la Costituzione basta cambiare, non ancora Allora sovvertire. cambiate la Costituzione prima, però il problema è che ci vogliono un paio d'anni. Vabbè, insomma, non sarebbe mai troppo tardi. Quindi di cosa stiamo parlando? Di cosa stiamo parlando? Mi pare che sia una manovra da fare in 15 giorni, no? Andreoli a sinistra.